Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cordiale saluto gentili amici, ben ritrovati a questo secondo appuntamento live con informazioni su friulitv.net. Partiamo subito con un'operazione straordinaria svolta nel weekend da parte dei Carabinieri di Udine. Nel corso del fine settimana i Carabinieri del Comando Provinciale di Udine hanno svolto un servizio di controllo straordinario del territorio su tutta la provincia, con un articolato impiego di uomini e donne dell'Arma che hanno garantito la sicurezza della circolazione stradale, nonché vigilato sul rispetto delle norme anti-Covid-19, controllando numerosi esercizi pubblici. Nel corso delle attività sono stati impiegati circa 100 carabinieri delle 6 compagnie dipendenti dal comando provinciale, che hanno identificato circa 400 persone e controllato oltre 230 veicoli, 2 conducenti risultati positivi all'etilometro e 10 le violazioni alla guida complessivamente accertate, con il conseguente decurtamento di 14 punti sulle patenti. I controlli eseguiti su 20 esercizi pubblici non hanno fatto emergere violazioni alla normativa per fronteggiare l'emergenza epidemiologica in corso. Inoltre a Udine una persona è stata segnalata quale assuntore di stupefacenti poiché trovato in possesso di 3,3 grammi di marijuana, mentre un'altra è stata deferita in stato di libertà per danneggiamento e violazione del provvedimento di allontanamento dalla casa familiare. Torniamo in studio e continuiamo per quanto riguarda la cronaca in Friuli Venezia Giulia. Un attimo di pazienza, eccoci qua. Dicevamo, adesso parleremo per quanto riguarda un'iniziativa da parte della Questura di Gorizia che quest'oggi ha consegnato nell'ambito del progetto di educazione alla legalità il mio diario realizzato dalla Polizia di Stato in collaborazione con il Ministero dell'Istruzione e il sostegno del Ministero dell'Economia e delle Finanze. Nella mattinata odierna il personale della quarta sezione minori e vittime vulnerabili della divisione anticrimine della Questura di Gorizia ha consegnato agli studenti della scuola primaria Edmondo De Amicis di Staranzano 85 copie dell'agenda scolastica Il mio diario. L'iniziativa, giunta all'8ª edizione, ha consentito ad oggi di raggiungere 350.000 studenti di tutto il territorio nazionale con la distribuzione delle agende scolastiche delle classi quarte degli istituti primari di alcune province selezionate ogni anno in base a criteri di alternanza. Il diario, attraverso contenuti e linguaggio adeguati ai giovanissimi, si pone l'obiettivo di avvicinare gli studenti alla cultura della legalità e di fornire un contributo nell'educazione al rispetto delle regole e ai valori di convivenza civile. Oggi abbiamo visto l'esempio di come una metodologia riesca ad avvicinare l'azienda all'organizzazione. Non è soltanto l'utilizzo di tecnologia, ma di come un contesto integrato, che parte dalla formazione e porta l'azienda all'interno della formazione, può fare in modo di aumentare l'efficienza e la produttività. Lo ha detto la vice ministra dello sviluppo economico Alessandra Todde al termine della visita alla Lean Experience Factory 4.0 di San Vito al Tagliamento, a cui ha preso parte anche il ministro delle politiche agricole Stefano Patuanelli. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione flash del primo pomeriggio. Ulteriori notizie sul nostro sito www.friulitv.net. Non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Collio e Quay. Sono Claudia Zano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudin, food, wine, music e sei in pole position.